Ma porco Dio, dai! La benzina! E mo'? E non puoi farmi un pieno? No, dai, mo' un ultimo giro bene me lo fai fare. Beh, vedi te, cazzo, ho fatto 3 giri giusti. Dai, se vuoi andiamo. Perché? Perché di mezzo secondo vincevi, se no. Dai, se vuoi fallo l'ultimo. Come vincevo? Dai, vieni che facciamo benzina. Ma vincevo? Sì, se per mezzo secondo, se hai fatto mezzo secondo in più.